Il re ne vado a me stromea Del silenzio che scendeva dai posti Il re ne vado a me stromea Ma io il paese mio sa vivo cantina Però, però li sentivo parlare. Tant'era che tutta la forza di te. Oppure quando la bugia stava a giocare a burra. Allora niente. Nessuno si incazzò. Nessuno disse una parola. Nessuno mi ricetta niente. Aspetta. Ma che se te ne vai? Che ne sarà da me? Una, una, lui e tre. Lo papa non ne è. Lo re non ne è papa. Ah! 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 Giulia! Ah! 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 Grazie.